questi ogni tanto Vittorio il medico ha l'incanto. Parte seconda. Storia della mia vita, come un pensiero. A Tala, giugno 1496. Vennero a chiamarmi due stradiotti senza elmo e con il corpetto della corazza ammaccato. Dissero che il viceré desiderava incontrarmi e aspettarlo nel vicolo da dove erano sbucati, in mezzo alle pietre e ai fiori di malva. Mi gettai dal letto e uscii di fretta e furia all'aperto, nell'aria che odorava di grano tagliato. Non era ancora fatto giorno e non si muoveva anima viva a quell'ora né cani o gatti, solo il pulviscolo di insetti storditi dall'afa. Uno svolazzo di macchie nere tra gli alberi del frutteto. Pareva che fosse passato un flagello per terra, pietre scaraventate a terra, porte rotte, piante di fiori sradicate. La sera prima una lunga fila di frati zoccolanti aveva intonato il Pancio e Lingua, girando 3 volte intorno alla chiesa per chiedere la grazia di allontanare la malaria. La gente camminava lenta, dietro le tonache bianche che portavano alla spalla Santa Maria Nieves. Cantava e reggeva le torce. Sanguinis que preziosi, que mimum et disprezium. Fructus bene trigenerosi, rase fundi gentium. Il parroco indossava i paramenti di un rosso sgargiante e la congrega degli incappucciati dondolava i turiboli. Erano anni che non si vedeva una processione tanto affollata. Me lo aveva raccontato mio padre Gioacchino al ritorno dalla cerimonia. Fra Antonio da Bittonto starà ridendo nella grazia degli angeli se riconosce a tale così a festa. Invece era tutt'altro che a festa. Nessuno di noi immaginava che a quella stessa ora una banda di sconosciuti si era avvicinata alla porta del capo con la fretta dei fuggiaschi. I guardiani non volevano farli entrare e gli sconosciuti minacciavano strage. Non erano tanti, solo un paio di stradiotti con le gambane imbrattate di polvere. Un gruppo di fanti appoggiati ai ronconi e 3 cavalieri che stavano in sala per miracolo. Cercavano una scodella di brodo caldo e il conforto di un confessore. Peccatores, peccatores. Ripetevano e si battevano il petto. Stettero un bel po' a insistere alla fine, vedendo che non c'era niente da fare. Cominciarono una cantilena di protesta. Le stradiotti si erano buttati a terra dalla fiacca e i cavalieri punzecchiavano l'erba con le lance, tanto che sul terreno appena fuori porta del capo pareva fosse passato un vomere d'aratro profondo 5 braccia. Volavano mosche e moscerini, dal fiume saliva il gracidare delle rane, il più silenzioso dei forestieri, l'unico a parlare una lingua comprensibile. Aveva dato ordine di prendere le armi perché se adattare girava una malattia che tappava le orecchie degli abitanti. Adesso era venuta la voce della guerra a sfondare i tetti del Samberg. Peccatores e milites, precisava il forestiero. Uvre, aprite se non volete assaggiare le nostre maledizioni. Solo allora i guardiani avevano spalancato la porta del capo e i soldati erano entrati senza troppe moine, a testa china, penzolando come ubriachi, chi da una parte e chi dall'altra. Poi appena dentro avevano sfondato le finestre delle abitazioni in cerca di acqua e cibo. Infilavano i ronconi nelle bocche dei forni, battevano le stipiti dei portoni, scardinavano i cancelli degli orti, saccheggiavano frutteti e giardini.
A vederlo in faccia uno si riempiva di spavento. I frati zoccolanti avevano smesso di dondolare i turiboli. Chi reggeva le torce le aveva negate nella fontana e il parroco aveva concluso la processione prima del previsto. Di quel giorno triste e famoso, del corteo con i paramenti rossi, dei chierici che spegnevano i turiboli, avrei dimenticato ogni cosa, l'afa, i moscerini, le torce. Persino il profumo d'incenso sparso nei vicoli e il pancia e lingua cantato da 100 voci. Ma non la malafede del forestiero, a cavallo che entrando in attella aveva strappato una delle coperte appese alle logge e se l'era messa addosso per nascondere la corazza. Questo era Gilbert de Montpensier, viceré di Francia, conte Delfino d'Alvernia, comandante delle armate di Re Carlo, e tutti si passavano la voce. Si chiamava Montpensiero, è uno che fa tremare il mondo. Oh Madonna della neve, da dove viene? Nessuna parola era uscita incontro. Strade vuote, stracce a terra, finestre senza girare. Un apparato in mezzo ai fantasmi, ma lui non ci aveva fatto caso. Studiava l'altezza delle porte, pensava alla larghezza delle case, alla mancanza di vento, al grano mietuto e non ancora raccolto. Poi aveva sentito cantare il Pangelingua ed era corsa a mettersi in ginocchio dietro Santa Maria a Nive. Più tardi, quando si era sparsa ovunque la notizia del suo arrivo, aveva chiesto al primo che gli era capitato intorno di indicargli qualcuno che sapesse leggere e scrivere. Mio padre era nei paraggi, accarezzava il manto della Madonna e non si aspettava certo di trovarsi tu per tu con un uomo di quella levatura. Gli aveva parlato di me, gli aveva detto che ero un pezzo di pane intinto nell'olio e che mi chiamavo Ismaele Macchialecco. Non avrebbe faticato a riconoscermi. Aveva la faccia macchiata di lentiggini, il naso becco di civetta. Buon pensiero si era impresso nella memoria il mio nome e aveva dato incarico agli stradiotti di venirmi a cercare prima che sorgesse il sole.